Musica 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 Allora, ragazzi, tutti con la bandiera per Dio, oggi non li voglio sentire, ce ne può sentire solo noi, non voglio sentire i tifosi avversari. Questa è insieme, il suo mondo è sempre vinto. Un altro figlio, c'è una cosa che mi ha compromesso. Non è tutto, non è tutto. No, ti rivolgo a chittà. Grazie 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 Noi vogliamo questa vittoria, noi vogliamo questa vittoria, noi vogliamo questa vittoria. Noi vogliamo questa vittoria. Angelo G gli devo fare, Angelo G gli devo fare. Gli devo fare, Angelo G gli devo fare. Noi vogliamo questa vittoria, noi vogliamo questa vittoria. Noi vogliamo questa vittoria. Guarda quant'anni ci sono, perché stanno fette le patrie, guarda, guarda, guarda che tipi, hanno 90 anni per uno, la stalla poi che scade dietro. Ma guarda quello con il materno di rosso quanti anni ci ha? ... ... ... ... ... Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.